E vai, tornate a sinistro Vai, vai tranquillo, vai a seconda Vai, destra a quattro Destra a quattro E vai a cinquanta Allargati Ed entra a sinistra, due su sterrato Ok, vai sottosso Capisci là E piega a destra, piega a sinistra, sfiora In sinistra a tre, sinistra In piega a destra, in sinistra a due, sfiora In destra a tre, due tempi, gira E vai venti, destra a due, sfiora Allargati eh, poi, dopo Vai cinquanta, destra a due, gira Destra a due Destra a due Bravissimo, in sinistra a due, su sterrato Bravissimo Vai Ok, in sinistra a due, gira Agganciala Agganciala eh Vai Bravissimo Destra a due, gira a due tempi Che gomme, porco Dio La tengo sai Vai tranquillo Sinistra a due In destra a tre, su pista Occhio alle gomme, ti ricordo eh E taglia tutto Destra a tre, su pista Destra a quattro, chiude tre Vai, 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 vai Catena Vai, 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 vai Vai, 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 vai Sinistra a quattro, apre Sinistra a tre Lascia una terza, sì E apri Apri tutto Sinistra a due Apri tutto Ok E le gomme, porco Dio Destra a tre Due tempi Chiude due Chiude due qua la balla Allargati E in sinistra a tre Bravissimo Sinistra a tre In destra a tre lunga Destra a tre Lunga Lunga In sinistra a quattro Palla di terza tutta E vai cento In sinistra a quattro Sinistra a quattro E le gomme Vai, vai, vai Sinistra a due Susterrato Ok, dosso Piega destra In piega sinistra In sinistra a tre Sinistra a tre In Piega destra In sinistra a due Sfiora Lo sporca E qua Bravissimo In destra a tre Due tempi Gira Allarga tutto E vai per destra a due Allarga e stringi Vai Sfiora Bravo 50 Destra a due Gira Sinistra a due Vai tranquillo Sinistra a due Mi senti buono Sì, sì Ok Destra a due Gira Agganciati Agganciati E taglia tutto E taglia tutto Allargati Destra a quattro Chiude tre Allarga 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 Chiude tre In sinistra a quattro Apre Ok E vai sinistra a tre Sinistra a tre Sinistra a tre Ok Abri Abri tutto Sinistra a due Abri tutto Abri tutto Abri tutto Sinistra a tre Sinistra a tre In destra a tre Lunga Vai Falla tutta De terza Vai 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 Falla a scorrere Sinistra a quattro In destra cinque Vai cento Sinistra Destra a quattro Scusa 50 Sinistra a due Susterrato Vai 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 Abri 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 Adosso Piega a destra E piega a sinistra Vai tranquillo Vai Sfiora Sinistra a due Sfiora Sinistra a due Sfiora Vai Vai Destra a tre Due tempi Gira Questa è destra a tre Due tempi E vai 20 Abri tutto Destra a due Sfiora E 50 Destra a due Gira Destra a due Destra a due Gira Anticipiamola un po' Sinistra a due Vai Ok Sinistra a due Gira Destra a due Gira Aggancia Aggancia In destra a tre E ci su Destra a tre Due tempi Intorno a palla Sinistra a tre E vai Sinistra a tre String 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 Vai Fa la tutta De seconda Vai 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 Sinistra a quattro E destra a cinque Apre Vai Cento Ok Destra a quattro 50 Sinistra a due Susterrato Adesso Piega a destra Piega a sinistra Sinistra a tre Vai Vai Tranquillo In piega a destra In sinistra A due Sfiora Vai Più pulito Vai Più pulito Possibile In destra a tre Due tempi Vai 20 Destra a due Sfiora 50 Destra a due Anticipa la staccata E agganciati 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 Cano Ok Bravo Morto Sinistra a due Gira Tienila Tienila In destra a due Gira a due tempi No Sfiora Sfiora Sinistra a due In destra a tre Su pista Vai Destra a quattro Chiude a tre Tagliamola Vai Tagliamo tutto E sinistra a quattro Apre In sinistra a tre Piano Stacca prima Jasi Vai Ok Così a fare vista Apri tutto a destra Apri tutto a destra Sinistra a due E vai Destra a tre Due tempi Chiude due Alla balla Chiude due Alla balla Sinistra a tre Ok Sinistra a tre In destra a tre Lunga L'ultimo L'ultimo Vai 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 Ancora Sinistra a quattro E destra Cento Sinistra a quattro Vai Muffare l'ultimo Gira ancora Gira ancora Destra Ok Sinistra a due Sfiora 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 Vai cinquanta Vai cinquanta Destra a due Gira Anticipa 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 Seconda Vai la prima La prima Ola dai Vale tranquillo Ok Sinistra a due Gira Tienila Seconda Ok Destra a due Gira Ok Sinistra a due Destra a tre Su pista Bravo Vai Apri tutto Apri tutto Destra a quattro Chiude tre Chiude tre Sinistra a quattro Vai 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 Apri tutto Per sinistra a due Apri tutto A destra Seconda E vai A trasi Ok Destra a tre Chiude due Buono Ok Sinistra a tre Non fai chiude Si è fermato Va tranquillo Non pensare a te cose Ok Sinistra a quattro Destra a cinque Vai cento Ora dobbiamo uscire Sai Allora aspetta Fa una curva Alle gomme Allora aspetta a tre Allora aspetta a tre Allora aspetta a tre Grande Amai Grazie a tutti.